bomba! È vicinissimo! Wow! Merda! Grande il Ciccio! Merda! E sta caricando quello da portare giù. Guarda come balla! Dio cane! Dio cane sopra il rifugio, sarà a 10 metri! Assurdo! Guarda che bomba! Via, carico preso. Via la mamma mia. Wow! Che stecca! È il bombolone. Che bomba. Eccoci qua, buonasera. Ormai è il 75esimo giorno. Stavo quasi dimenticando di fare il video. Un po' stanchetto. Oggi siamo svegliati a rifugio io e Gianni. Abbiamo fatto colazione con calma e visto che mettevano temporale alle 2, che continua a essere brutto, siamo andati fino al rifugio Chabot, che sembrava più corto ma ci aveva messo un sacco. Poi arrivati lì a mezzogiorno, birretta dolce, siamo tornati giù. Abbiamo preso un po' di pioggia, siamo arrivati qua alle 2, preparato tutto e io mi preparo per un'altra notte in campeggio. Spettacolo! È così. Gran paradiso fatto. E adesso stasera mi relaxo. Ho qualche birra così mi distruggo per bene. Ho un po' di cibo. E poi domani 15 agosto si riparte. Oggi 75, sì, 14 agosto. Minchia. E domani si riparte per di là. Là in mezzo, tutto c'è sentiero, 400 di dislivello, dove arrivare ai piani del Niviolet, qualcosa del genere, caso correggo. E poi il lago dell'Orco, dell'Orco. E vediamo. E poi dovrei ricollegarmi alla GTA. Dai che si riparte per il viaggio. Adesso nuovo viaggio nel viaggio, ultima parte del viaggio e si va a sud. Direzione 20 miglia. Spettacolo, nel frattempo là dietro che bomba. 2 giorni di scenari spettacolari. Figata, anche oggi si vedeva tutto il ghiacciaio, mi ricordo il nome, dall'altra parte bello. Sì, sul versante nord del Gran Paradiso. Bello, bello. E stasera un po' di temporale. Un po' di relax. E poi domani via sulle Alpi. Di nuovo, direzione sud. Figo. Bene, ho fatto la doccia dopo 4 giorni che non mi lavavo. Avevo giusto un po' di cranio da togliere. E un po' di relax. Bene, adesso mi metto in relax e poi con calma mi sistemo tutta la roba perché ho tutti i vestiti in giro, tutto un casino e ho un sacco di cibo, quindi anche domani lo zaino peserà. Ma vabbè, almeno non l'ho portato per 6 giorni, o male, quindi la mia schiena è sempre riposata. Infatti anche oggi mi sembrava di avere niente in spalle e un po' di roba, cioè 10 kg c'erano. E vabbè, spettacolo. Bomba. Si vola lì bruttino. Male di tempo. Spettacolo. Così, campeggio. Cazzo si chiama questo campeggio?
Ponte Breul, non si legge più sotto, Ponte Breul, qualcosa del genere, lì lampa, speriamo che no, che la tenda resista, perché sono qua le dura. È così, 75esimo giorno, 14 agosto oggi. Divertente. Bomba.